Musica Il Canyon dell'Hydra Non mi ricordavo che lei continuasse a cambiare colore dei vestiti comunque in tutto ciò Allora, il Canyon dell'Hydra non me lo ricordo benissimo Ma mi ricordo che ovviamente dobbiamo attendere che la testa cada Per poi tagliuzzagliala Dai Basta Che palle che Non faccio il tempo a tornare indietro Aia, mal dritto Vabbè che tanto No, non faccio mai in tempo Maledetto Maledizione Ti giuro che Se ce la farò eh Ma vedi che io intanto Sto anche andando Avanti e indietro a prendere tutte quante le monete quindi Che nervoso Aspetta la moneta Ok Dovrei averne Già prese una buona quantità Presa Ale finalmente E ora Il triplo delle teste No, l'avevo mancata di pochissimo Dai Forza bella No Maledetto Comunque il modello 3D Eh no Non ho fatto in tempo a colpire Molto bello Dai Più che altro Che bella Presa Presa Forse sai cosa Credo che le teste Cioè ogni testa Ce ne sia una In particolare Che ha il vaso No Di pochissimo Ehi soldi intanto Presa Dai Non penso che manchi moltissimo Ormai Presa Eh potevo colpire anche l'altra È vero No Maledetta Dai L'ultima No È troppo lontana Dai Forza bella Maledetto Troppo lontano Di nuovo Dai Kagami Sono qui Troppo lontano Di nuovo Eh vabbè Allora Questo mi è finito In testa Dritto Dritto Presa Andata Tante grazie Buonanotte Tante grazie Buonanotte Questo livello in realtà È più semplice Di quanto non sembri Tra l'altro A parte A parte probabilmente Per l'accoglio Gli oggetti E i vasi Però È facilissimo Giusto curiosità Ma 78% Non è neanche terribile Poteva andare Totalmente peggio In testa Troppo lontano Di nuovo Grazie a tutti.